realtà ho trovato un albo bellissimo. Che dite, bimbi? Lo leggiamo insieme? Era un pomeriggio luminoso quando Kikko e Koko si incontrarono. Erano così contenti d'aver trovato un amico della stessa forma e della stessa grandezza. Si vedevano ogni giorno. «Kikko!» diceva Koko. «Siamo tali e quali!» «Koko!» diceva Kikko. «Siamo due gocce d'acqua!» Dopo alcune settimane si promisero l'un l'altra che sarebbero stati amici per sempre. Ma poi venne la primavera e successe qualcosa di strano. A Kikko spuntò una radice, poi un germoglio. E così, da quel momento si ritrovò piantato a terra. Non poteva più correre, saltare o nuotare come faceva prima con Koko. Per fortuna era piantato proprio in un bel punto. Davanti ai suoi occhi si stendeva la vallata fino al fiume e una grande roccia lì accanto lo proteggeva dal vento. Koko andava a trovarlo tutti i giorni. Giocavano a indovina cosa vedo, a sasso foglia legnetto e ad altri giochi che avevano inventato. E mentre giocavano, guardavano il cielo. Passarono altre settimane e il germoglio di Kikko divenne un vero e proprio fusto da cui spuntarono foglie lucenti. Un giorno Kikko si rese conto che Koko era in ritardo al solito appuntamento. D'un tratto, da dietro la roccia, si udì un cinguettio. «Koko, sei tu?» disse Kikko. «Più o meno», rispose una vocina. Quando Koko si affacciò, non era più la stessa. Adesso aveva un piccolo paio d'ali e un becco blu. Sul suo corpo erano spuntati ciuffi di piume arruffate che sembravano peli bagnati. «Non posso farmi vedere in questo stato», disse. Kikko la capiva. «Rimani qui con me», disse. Così Koko rimase con Kikko. Passarono i giorni e i due amici continuavano a chiacchierare, a scherzare e a fare progetti per il futuro. Finché le ali di Koko non diventarono più grandi e robuste. Koko si rese conto che se le batteva su e giù, la portavano in alto nel cielo. Che vista da lassù! Il suo amico Kikko e la vallata le sembrarono piccoli, come un granello di sabbia. «Kikko!» esclamò ancora con il fiatone quando ritoccò terra. «Devo volare! C'è tutto un mondo da scoprire! Come vorrei che potessi venire con me!» «Lo vorrei anch'io!» disse Kikko. «Più di ogni altra cosa! Ma io resterò qui! Tu invece vai! Vai e torna presto! Saprai sempre dove trovarmi!» Così Koko abbracciò Kikko e volò via. Lui allungò i rami più che poteva come per seguirla, ma era sempre piantato a terra. In quel momento si sentì spezzare il cuore. Koko sorvolò laghi, montagne e foreste. Vide ghiacciai, spiagge e cascate che saltavano da scarpate rocciose. Volò finché non raggiunse il posto più incredibile che avesse mai visto. La città. Era un luogo pieno di gente e rumori, di briciole e altri uccelli. A Koko piacque tantissimo. Fece nuove amicizie, scoprì sapori entusiasmanti, si appollaiò sulla testa di una statua. Poi una mattina avvertì una sensazione mai provata prima, una specie di gonfiore nella pancia. «Presto diventerai madre», le disse uno degli altri uccelli. «Hai un uovo lì dentro!» Più che a chiunque altro, Koko desiderava dare la notizia al suo amico Kikko. Così spiccò il volo verso la vallata dove Kikko l'aspettava. Koko sapeva esattamente dove trovarlo.
Chicco era diventato un albero maestoso, con i rami carichi di lunghe foglie verdi e fulgidi fiori bianchi. «Chicco!» esclamò Coco ancor prima di posarsi. «Diventerò madre!» Chicco era felice di rivedere la vecchia amica e accolse la novità con emozione. Coco gli raccontò ogni dettaglio e lui dapprima l'ascoltò, ma poi assunse un tono serio. «Coco!» disse. «Dove costruirai il tuo nido? Come farai a scegliere tra tutti gli angoli del mondo il posto giusto per il tuo uovo?» Coco lo guardò negli occhi. «È vero, ho visto tanti posti meravigliosi!» disse. «Ma il migliore di tutti l'ho già trovato!» «Che posto è?» domandò Chicco. «Proprio qui!» rispose Coco. «Costruirò il nido tra i tuoi rami e vi deporrò il mio uovo, se me lo permetterai naturalmente!» Non fosse stato per le radici, Chicco avrebbe fatto i salti di gioia. Così Coco preparò il nido e dolcemente depose l'uovo nella sua nuova casa. Chicco stava attento a non far oscillare troppo i rami nella brezza. Chicco e Coco vissero l'uno accanto all'altra per il resto della loro vita. Giocavano, scherzavano e facevano progetti per il futuro. E chissà, forse sono ancora lì.